La principissa Atazahar, la donna più alta e più forte del mondo, un boccale di birra chi le batterà. Noi Big John, ecco chi ci vuole. Noi le rompe in braccio in due pezzi. Big John, vieni, vogliono te. C'è Big John, chiamate gli speciali, chiamate il chirurgo per la vostra gigantessa. Coraggio, non è cannibale. Chi altro? Chi altro? One, two, three, four, five, six, seven, eight. Chi ha coraggio si batterà con la donna forte. Chi è Big John, fuggirà via. Che cosa intendete dire? Niente, my lord. Prego, non credere che ho dato di vigliacco un gentiluomo come voi, di certezza continentale. Potrebbe lui non avere onore. Del mio onore sono io il solo custode. E considero ogni riferimento adesso come un oltraggio. Accettate voi di battervi per boccale birra? Tenetevi pure la vostra birra. È certo che mi batterò. Sono un gentiluomo veneziano. Ho combattuto contro i turchi. Non arriva neanche a cinque. Un, due, tre, go! Un, due, tre, go! Lasciami lince, non farmi fare brutta figura. Ehi, ti prego. Ma cosa crede tu di fare? Sei veneziana. Tu è... Deo montagna. Evviva! Evviva! Salutate la vecina della vecina! Abbraccia già! Evviva! Chi sei tu? Un mitologica creatura. Come sei finita a Londra? Mi sono sposata male. Ma Maria mi ha venduto come una bestia a quei dei salti. E mi mansuetano su sta buona di difendermi. Angeli, griti a mucca! Ma me trovo ben qua. Sto là ora e mi piace. Mi piace la sente. Sente buona. Venite con me. Chi stia ote in donna da lotto, vedete? Stasera era una terremota. Ha sbattuto in terra otto piazze di uomini più grosse di voi. Danid! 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 Come here, ladies and gentlemen, come here! Aveva anche un forte roburla. Raulissante e Scadena! Maia Angelina! A Vecchio! A Vecchio! A Tri! Ancora! Dissu! Ancora, perviglio! Denciu! A Ancelino da maagna! E avvermiglio parto da butto! Aricido, da pure! Devo vederla, assolutamente, è proibito. Ah, a pressa mia. Oh, Pertusa, Diana. Non te la voglio dire giù. Tu non devi affermare con la gente che non conosce. Che ne sai tu dell'infamità del mondo? Ali ha ragione. Dietro una faccia di mimoso si può trovare un cuore nero. Ti ricordi quell'inverno in Ungheria? Maronna, Angelina, come avevamo corruto. Tu tieni il campo lungo e quando passa arriva dove tu. Ma io e Ali, quei cosci corti corti. Per fortuna li ho fanno dalla fatta morire paura. E' brava, mi sa dormi tutto in bambi. Levate il vestito, Angelina. Un bagno è pronto. Oh, mi sei casca il Manteo. E' brava. Tantacarocchi, questo è il tuo tonno diventato un anetto. La fiducia è piena. Vieni, Angelina. Vieni. Ti me lo ho fatto star mudare tutta la notte l'altra sera. E' tutto quanto, vieni. Ma se le voci che aprissi di chea, che ieri la cera la cera potea. Ma se le voci che aprissi di chea, che ieri la cera la cera potea. E' stato fermo. Senta, Angelina. Oh, per indica fila. Ehi, io per coppare allora. Ehi. Angelina, canta. E' la canzone del paese tu che mi fa venire la malinconia del paese mio. Sì, sì, sì. Sì, sì. Oggi caprissi di chea, che ieri la cera la cera potea. I cavalli sono pronti, signore. Sono andati via tutti. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. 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 Sì.